cappellino, una maglietta o gadget rosa e via a festeggiare. Così tantissimi turisti presenti in Romagna hanno trascorso quello che è ormai l'evento più atteso, la Notte Rosa, conosciuto anche come il Capodanno dell'estate. Nei 110 km della Riviera Romagnola, da Ancona a Comacchio, nei borghi e paesi dell'entroterra, i tanti eventi hanno attirato migliaia di visitatori sotto l'insegna del claim Pink Your Life. Anche quest'anno le località rivierasche hanno confermato un boom di arrivi. Rimini ha visto la guest star Alvaro Soler aprire in bellezza le festività che si sono protratte fino all'alba. Pienone anche a Cesenatico con la festa di Radio Bruno, che ha animato il pubblico con l'alternarsi di star della musica sul palco. È la prima volta in realtà che partecipo alla Notte Rosa, quindi non so dove finirò questa sera, ma sarò in giro. Questa sera canto Ognuno il suo racconto, il brano che ho presentato a Sanremo, e poi due grandi dediche d'amore. Bello, perché la gente ha proprio voglia di divertirsi e di passare una bellissima serata in musica, quindi ovviamente per me è sempre un grande piacere. Io ne ho passate tante, soprattutto nella Riviera Romagnola, per cui è un evento che alla fine si aspetta tutto l'anno. Ma sono stati tantissimi i concerti e le star che si sono esibite sui palchi sparsi per tutta la Romagna. Una grande festa dunque, che attira turisti da tutta Italia e dall'estero. La festa al nostro Riviera, e non solo, perché da quest'anno sono interessati a questa festa anche i borghi dell'entroterra. Penso che sia una cosa molto bella, perché alla fine è una festa diffusa, una festa che coinvolge tutti quanti, no? Dalle Marche a Comacchio, e penso che sia questa l'arma vincente. Scenografici, palazzi e monumenti illuminati a tema, da Castel Sismondo a Rimini, i magazzini del Sale di Cervia, il grattacielo di Cesenatico, ma anche la colonna dell'ospitalità di Bertinoro, fino alle valli di Comacchio, giusto per citarne alcuni. Spuntano le prime luci del mattino e infine, per i più nottamboli o i mattinieri e per completare l'atmosfera magica creata dalla festa, il tutto si è concluso con un concerto all'alba sulla spiaggia di Rimini.